Ciao a tutti, oggi parlo del DJI Avatar perché c'è una spiacevole notizia, e cioè che in alcune circostanze può precipitare, può cadere a terra. Questo problema è stato confermato ufficialmente. Ve ne parlo dopo la sigla. Benvenuti in un nuovo video di Quadriquattro News. Avata è il drone FPV più divertente che abbia mai provato e infatti lo uso quasi tutti i giorni. È un drone Cinevoop, quindi ha le eliche protette. Grazie al motion controller fornito in dotazione, non è prevista la fornitura del radiocomando tradizionale, che però si può acquistare come accessorio a parte. Può essere pilotato in FPV da chiunque, anche da chi non ha mai pilotato in FPV. Questo perché ha tutti i sensori tipici dei normali droni DJI, anche i sensori verticali, telecamerine e sensori infrarossi verticali che permettono di fargli mantenere la posizione anche in assenza di GPS, di segnale GPS che comunque è situato sotto la copertura dove c'è scritto DJI. Una camera stabilizzata meccanicamente su un asse ed elettronicamente sugli altri, in grado di filmare a 4K a 60 fps, completa il quadro. Fantastica l'autonomia di volo, può volare per 12 minuti reali, quando gli altri droni Cinevoop della stessa classe volano per 4-5 minuti. Con il motion controller tutti possono fare voli come questo dopo un po' di addestramento. Ci sono tre modalità di volo: N che è normale, S che è sport ed M che è manuale, acro. Le eliche protette permettono di fare passare questo drone nei posti più impensati, come ad esempio in mezzo a questo albero. Grazie anche alla bassa latenza delle immagini, cioè il basso ritardo, e alla visuale che si hanno con gli occhiali. In particolare con i nuovi Goggles 2 è possibile attivare il tracciamento dei movimenti della testa, head tracking, e così abbinando i movimenti del motion controller con la mano e il movimento della testa è possibile girare intorno ad un soggetto, come state vedendo, e creare video d'effetto. Ovviamente è necessario un po' di addestramento per capire come abbinare i due movimenti. Tuttavia la curva di apprendimento è molto veloce. Bastano veramente poche prove da parte di chiunque per capire come fare, e quindi anche senza radiocomando questo drone funziona benissimo. Modalità N ed S, perché senza radiocomando non può andare in modalità manuale acro. Io lo sto usando da più di un mese e non ho mai riscontrato problemi, però sinceramente ho volato poco in modalità manuale acro perché mi trovo benissimo con queste modalità. C'è però un problema: alcune persone che in questo periodo l'hanno usato in acro hanno segnalato un problema, e cioè la caduta improvvisa del drone. Ad alcune persone il drone in modalità manuale acro è caduto dopo aver fatto una manovra di rotazione di yaw veloce. Dopo un po' di segnalazioni di questo problema, DJI ha risposto ufficialmente dicendo che Avata ha una protezione delle eliche integrate, come abbiamo visto, protezione che però può aumentare la resistenza al volo, specialmente quando si fa volare di lato. Pertanto, dice DJI, in un ambiente con vento forte, se il drone fa la rotazione che abbiamo visto di yaw ad alta velocità oppure frena improvvisamente dopo aver volato di lato, può assumere una posizione anormale con un grande rischio di caduta, dico io. Premesso che penso che sarà rilasciato un aggiornamento firme per cercare di migliorare questo aspetto, DJI ufficialmente dice che per non incorrere in questo problema, quando c'è vento dobbiamo evitare queste due manovre, o comunque se le facciamo dobbiamo farle a bassa velocità.
In pratica ci dice che in acro è meglio fare virate normali agendo su entrambi gli stick in modo proporzionale, come mostro. Tra l'altro è da sottolineare come sia trasparente DJI su questo problema. Dopo un po' di giorni si è espressa ufficialmente e offre addirittura la sostituzione del drone danneggiato a seguito di un crash di questo tipo. Quindi anche se non si ha la DJI Care, sarà fatta la riparazione o la sostituzione in garanzia se si procede come indicato, e cioè bisogna aprire un ticket all'indirizzo indicato, flaggare richiedi analisi dati e spedire il drone. Una volta ricevuto il drone, l'assistenza DJI analizzerà il log e si accorgerà se effettivamente il crash è dovuto a queste tipologie di manovre. Qualcuno dice che questo problema può colpire un po' tutti i cinevup a causa della presenza della protezione eliche quando si fanno queste manovre. Addirittura qualcuno ha provato a togliere la protezione eliche e ha riscontrato che il problema non c'è più, ma c'è anche chi ha provato a sostituire i motori con questi della Axis, che hanno l'attacco compatibile e sono da 3650 kV. Sono i C157 e chi ha provato a sostituirli ha dichiarato che non ha più riscontrato questo problema. La controindicazione è quella che se noi andiamo a sostituire i motori, perdiamo ovviamente la garanzia. Questi motori sono leggermente più potenti rispetto a quelli originali e quindi chi li ha provati ha detto che il problema non si presenta più. Pertanto è molto probabile che i motori originali siano leggermente sottodimensionati, in particolare quando si vola in manuale acro, per il peso di questo drone, che è dovuto alla batteria grande, perché appunto assicura 12 minuti di volo reale. A questo punto credo che se si impiega una batteria più piccola, più leggera, il problema si dovrebbe risolvere ugualmente, a discapito però dell'autonomia di volo. Come ho detto, io fino ad oggi non ho riscontrato problemi sul comportamento di volo, però ho volato pochissimo in acro. Ho utilizzato la modalità sport sia con radiocomando che con motion controller, ma acro molto poco. Quindi mi sento di consigliare di evitare di fare il movimento che abbiamo visto in modalità acro, almeno fino a quando non ci saranno ulteriori indicazioni su un'eventuale soluzione di questo problema, sempre se si può risolvere. Interpretando ciò che ha scritto DJI, pare che non si possa risolvere. Si può magari migliorare, come ho detto, con aggiornamento firmware, ma non risolvere del tutto per via della presenza della protezione eliche. Staremo a vedere. Nel frattempo vi invito ad iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto, a lasciare un like se questo video vi è stato utile e di farmi sapere cosa ne pensate nei commenti. Grazie a tutti per l'attenzione, buona continuazione e vi do appuntamento al prossimo video su Quadricotro News. Ciao a tutti!